Tutti parlano della pizia. La pizia. Non mi importa quello che dice. Basta! Ne abbiamo abbastanza della tua insolenza. Sparta non andrà in guerra. La pizia ha parlato. La pizia dice quello che voi volete che dica. È il vostro burattino da fin troppo tempo. Ed è giunta l'ora di tagliare i fili. Oh, Leonida. I giorni degli eroi sono finiti. Credi che il tuo sangue ti renda speciale? Se aprissimo le tue vene, colerebbe al suolo e sparirebbe tra le fessure del terreno. Tu non sei nessuno. Perché non proviamo a scoprirlo? Il tuo destino è segnato, figlio del leone. Cersei ci unirà tutti quanti e porterà ordine dove c'è caos. Sfida la pizia e chiunque tu ami, chiunque tu voglia proteggere, perirà. Radura gli uomini. Mio re. Se Cersei vuole Sparta, deve vedersela con me.